Siamo qui in Piazza del Popolo, ospiti di questa bellissima manifestazione Giardini e Terrazzi. Ringraziamo il signor Jacob Covo che ci ha ospitato e ci ha dato questa possibilità, e anche l'azienda Galassi di Alfonsine, il labirinto effimero di Alfonsine, dove abbiamo realizzato il primo triangolo circa un anno fa. Questo progetto, nato per gioco, ha creato invece una rete di relazioni con almeno 4 generazioni di artisti e mosaicisti ex allievi delle scuole di Ravenna. Siamo molto soddisfatti di questo risultato, che ha un riscontro anche internazionale, perché poi non solo le persone, gli studi singoli hanno partecipato, ma abbiamo potuto collegare anche tantissime realtà sia della città di Ravenna che all'estero. È un progetto che volerà a Chartres e poi dopo verrà posizionato qui a Ravenna, nella nostra città, come ricordo di tutte le generazioni, di almeno delle ultime 4 generazioni che hanno lavorato sul mosaico. Abbiamo pensato di portare all'attenzione un archetipo tra i più importanti che esistono al mondo, perché è presente a tutte le latitudini del globo, che è il labirinto, che ha dei riferimenti ancestrali e iniziatici. Nel nostro caso specifico rappresenta un po' la memoria di tutto quello che è stato Ravenna negli ultimi 50 anni, questa importante risorsa che era Ravenna città del mosaico, perché rischia di diventare Ravenna città dei mosaici, cioè dei mosaici che ci sono nelle basiliche, e fuori le scuole e le istituzioni rischiano appunto di non esserci più e di scomparire con tutto il loro sapere, la loro tramanda di questa manualità che era unica al mondo e che crediamo ancora attraverso queste azioni di poter salvare e di poter in qualche modo tramandare appunto alle generazioni future. Sono stato contattato come paesaggista, io mi occupo di progettazione di giardini, di paesaggio. L'idea quindi è stata quella di creare una piccola pavimentazione, una piazzetta per trasformare questo luogo in un luogo veramente importante, non un luogo abbandonato e residuale, e trovare il modo di incastonare questi 169 mosaici, e quindi dove la natura incontra l'arte, fare un luogo notevole per la città. Volevo sottolineare l'importanza del progetto soprattutto a livello nazionale e internazionale, cioè sono segnali di persone che hanno fatto mosaico, che hanno una formazione a Ravenna. Bene, buongiorno a tutti. Intanto vorrei salutare un mio collega, perché io fino a pochi anni fa, cioè 2 anni, ero il preside delle scuole d'arte del mosaico di Ravenna, quindi eravamo colleghi in quanto presidi. Bonjour à tous. Pour commencer, j'aimerais saluer mon collègue, si je peux me permettre de vous appeler ainsi, parce qu'il y a encore 2 ans, j'étais proviseur du lycée artistique de Ravenne. Donc je vous salue, chers collègues. Allora, intanto appunto volevo ringraziare anche a nome del sindaco di Ravenna, che poi darò una missiva al settore presente, per rinsaldare questo rapporto tra Ravenna e Chartres, che è nato oltre 60 anni fa, se non vado errato. Je voudrais ici, au nom du maire, vous adresser les salutations du maire de Ravenne. D'ailleurs, j'ai apporté avec moi une petite lettre qui sera remise très officiellement à Monsieur le maire adjoint. Et en effet, cette petite lettre entend renforcer les relations de jumelage que nous avons depuis, je crois, plus de 60 ans.
sentito prima l'assessore che parlava di questa bellissima mostra e del nostro contributo, modesto ma quantitativo, come dire. Questo labirinto che vedete all'esterno è stato pensato e andrà all'interno della città di Ravenna, di fronte, come diceva, alla casa circondariale, cioè al carcere, che combacia anche con la porta aurea di Ravenna, cioè l'ingresso storico antico della città di Ravenna. Comme le disait M. le maire adjoint, en effet, je vous remercie de nous accueillir dans ce lieu où il y a une très très belle exposition et nous apportons notre modeste contribution, modeste mais quand même importante, avec ce labyrinthe. Labyrinthe qui, comme cela a été dit, a été conçu pour la maison d'arrêt, pour la prison de Ravenne, et d'ailleurs c'est aussi pas n'importe quel lieu, parce qu'à cet endroit même où elle sera installée, il y avait la vieille entrée dans Ravenne. Il y avait la porte d'entrée. Questo labirinto è dedicato al rapporto che c'è appunto tra il mosaico e Dante Alighieri, che come saprete è morto a Ravenna e nel 2021 ricorre il centenario della morte. E quindi è importante che Ravenna si prepari per questo evento, che sarà un evento mondiale. Ce labyrinthe est une mosaïque qui rappelle la présence à Ravenne du fameux poète que vous connaissez tous, Dante Alighieri, qui est décédé à Ravenne. Et nous commémorerons en 2021 donc sa présence. Donc c'est important de déjà se préparer à cette commémoration.